Benvenuti a una nuova puntata di Un quarto d'ora con su Radio Adige TV e Daily Verona. Oggi un quarto d'ora con Thomas Piccinini, consigliere regionale del Veneto della lista Veneta Autonomia. Benvenuto. Grazie, buonasera a tutti dell'invito. E come sempre anche il nostro direttore Matteo Scolari. Grazie Alessandro, benvenuto al consigliere Piccinini qui nei nostri studi di Verona Network. Si sta chiudendo questa legislatura in Veneto, manca ancora la data delle elezioni, ma il consigliere che bilancio traccia di questo percorso? Era la prima volta per lei in regione? Ma oddio, per me, come è stato sempre motivo di orgoglio fare il sindaco del proprio paese, Mozzecane, ricordiamo. Mozzecane, sì, lo è altrettanto aver fatto il consigliere regionale della regione Veneto, della mia regione. Per un veneto amministrare la propria regione credo che sia una delle cose più belle che gli possano capitare, insomma, ecco. È chiaro che è stata un incarico, una legislatura non facile, perché dobbiamo ricordare 2 anni di Covid, la guerra in Ucraina, cioè ci sono stati dei fattori che non dipendevano dalle scelte politiche, ma da condizioni generali, insomma, che hanno condizionato un po' questa legislatura, insomma, ecco. Credo che comunque, nonostante tutto, abbia portato comunque dei risultati importanti, insomma, ecco, essere la regione che ancora oggi garantisce un PIL a livello nazionale importante. Questo significa aver fatto comunque delle aziende che producono in Veneto e che essere ancora oggi risultare quelle che, diciamo, diano la spinta migliore per la nostra nazione, credo che sia anche motivo d'orgoglio per chi è veneto e chi fa l'amministratore in questo. Risultare la sanità una delle sanità, al di là di quello che uno le può pensare e dire, ma risultare comunque è un risultato importante, insomma, ecco. La sanità veneta, dobbiamo dirlo con l'orgoglio, è anche una delle sanità più importanti, più significative, più migliori che abbiamo nella nostra nazione. Alcuni suoi colleghi hanno un po' sofferto il salto da un ruolo sul territorio, come può essere il sindaco nel suo caso, a un ruolo un po' più da stanze del potere, per dirlo in modo brutto, come la regione. Per lei come è stato questo salto? È stato anche per me, non è stato facile passare, che io prediligo il rapporto umano, il contatto con le persone, naturalmente col classico cittadino, a un potere legislativo, cambia notevolmente un po' la situazione. È un'esperienza che dico comunque va fatta per chi ha voglia di fare l'amministratore. È una realtà completamente diversa, ma che ha insegnato molto, insomma, con il fatto della necessità impellente del cittadino quotidiana che ti chiede di tutto e di più, a un potere in cui oggi delinei magari le scelte che poi quel cittadino deve compiere, perché comunque il potere legislativo ti pone davanti a farle quelle normative, quelle leggi, insomma. Comunque in ogni caso il contatto con i cittadini l'ha mantenuto, perché attualmente è consigliere comunale a Mozzecane, Sì. per cui riesce a gestire entrambi i ruoli, sia quello più istituzionale che quello... Ho voluto, perché è la parte quella più importante per me, non ho mai voluto far mancare, per quanto naturalmente gli spazi di tempi che si sono ridotti naturalmente, perché fare i due ruoli questo impegna moltissimo, ma per me è sempre stata fondamentale la mia comunità, il mio territorio, che io dovrò sempre ringraziare per quello che mi hanno dato. Si chiude la legislatura, ma si chiude anche l'epoca di Luca Zaia, 15 anni alla guida del Veneto, una figura che quale eredità lascia alla regione? Lascia un'eredità significativa, voglio dire, al di là delle proprie colorazioni politiche, si può dire di tutto, ma la gestione di Luca Zaia è stata una gestione in primis buona, ottimale, ha lasciato un'impronta a livello nazionale, rimane oggi il presidente della regione più amato, non è per caso, non lo è annuale, ma è da anni ormai che si colloca come primo presidente di regione. Chiaro che poi, insomma, in questi anni i risultati della Regione Veneto, come dicevo già prima, sono sotto gli occhi di tutti. Insomma, una regione che è performante, è una regione che ha avuto eccellenze nei vari ambiti, migliorabile assolutamente sì, però sono stati 15 anni anche di sofferenze, ma anche di tante gioie. L'ultima, e lo devo dire anche con motivo anche qui di grande orgoglio, le Olimpiadi, vero? Perché al di là di quello che si dice, è una volontà di Luca Zaia fortemente voluta, e ha portato un risultato che credo che le ripercussioni anche economiche di un territorio per avere le Olimpiadi nel Veneto, insomma, non tutti, ecco, io
Non so se voteremo a novembre, se voteremo a maggio, ancora le cose non sono chiare, però insomma credo che sia un orgoglio per tutti anche questo, insomma, ecco, anche questa è una scelta che ha avuto una lungimiranza e voluta soprattutto da Luca Zaia. Di certo non sarà facile per chi verrà dopo Luca Zaia comunque ricoprire il ruolo di presidente, sia che sia uomo o donna. Auspichiamo magari anche un veronese da Angelo Tomelleri dal 1970 che la Regione Veneto non ha un presidente veronese, però sicuramente ecco, questa figura che ricordava anche il collega Alessandro Bonfante, figura amata, ingombrante per chi verrà dopo. Certo. Allora, da veronese non posso che auspicare che se fosse un veronese, insomma, sarebbe una cosa anche molto bella per tutto il nostro territorio. È una figura stata ingombrante, chi viene dopo di lui pertanto bravo, io auspico che sia anche più bravo di Luca Zaia, per carità, io dico, perché chi fa l'amministratore deve avere la mission di dire faccio sempre il meglio, no? Io ho sempre guardato i migliori, non i peggiori nelle scelte che ho dovuto fare, e l'ho guardato sempre in prospettiva migliorativa e mai nell'ottica di invidia, ma penso sempre che se uno fa qualcosa di positivo è stato più bravo di me, e credo che anche in questa logica, in questa ottica vada fatta la scelta di dire sì, non ci sarà un Luca Zaia, ma cerco di fare quello che mi è possibile e anche forse se possibile di più. Chiaramente, come tutti sappiamo, le circostanze sono cambiate, vuoi meno gente a votare, l'elettore è cambiato. Sostituire Luca Zaia solo a livello di immagine, chiaramente che il Veneto subirà questo colpo, insomma, ecco, però auspichiamo il meglio come noi veneti siamo, di essere sempre pronti e chiamati alle nuove sfide. Una bandiera di Luca Zaia è chiaramente stata quella dell'autonomia, il suo gruppo consigliare tra l'altro appunto lo porta anche nel nome, un'autonomia che però forse è partita un po' azzoppata con le pronunce della Corte e forse si allontana invece che avvicinarsi l'obiettivo. Ma anche qui è stato un obiettivo, diciamo che Luca Zaia è una delle tante cose che ha significato i mandati di Luca Zaia, nel senso ha voluto fortemente il referendum nel 2017, e poi è chiaro che le varie formule di autonomia che uno ha e che applica perché possono essere applicate, insomma, ecco, io credo che sia prima di tutto l'autonomia un cambio culturale, cioè capire che è un'opportunità e non uno svantaggio per qualcuno, cioè gestire meglio i soldi del tuo territorio e dare più responsabilità ai tuoi amministratori. Credo che questo sia il vero senso dell'autonomia, non è togliere a qualcuno per dare agli altri, perché l'autonomia non toglie niente a nessuno, tu gestisci le tue materie e cerchi di gestirle meglio. Chiaramente se io sono più bravo nel gestire quelle cose non me la posso prendere con gli altri presidenti di regione che gestiscono meglio, se la devono prendere con chi oggi, dico, se l'elettore va educato, nel senso che voglio dire non è sempre colpa della politica ma anche colpa dell'elettore a volte che fa scelte sbagliate. Chiaro che l'autonomia per tutti è quella auspicabile, quella che in questo territorio credo, non dico che sia dovuta, ma sicuramente ha dimostrato e ha tutte le carte in regola per dire che insomma il Veneto potrebbe essere autonomo sotto tutti i punti di vista, perché non ha mai sperperato, ha sempre portato, come dicevo prima, risultati importanti, e credo che questo sia anche negli anni, se andiamo a vedere, motivo per cui gli si deve dare lasciare al Veneto l'autonomia. L'ha dimostrato nella gestione nelle scuole, l'ambiente, ha fatto cose straordinarie, insomma, ecco, credo che insomma le materie richieste da Luca Zaia credo che siano senza dubbio i suoi cavalli di battaglia, che ha dimostrato con i fatti in questi anni che potrebbe essere dato senza avere nessun timore. Con il rinforzo anche di Fratelli d'Italia a livello nazionale in Veneto forse però comincia a diventare un po' più difficile, visto che sono un po' più tiepidi, diciamo, sul tema credo autonomia. che ci sono condizioni, ma che ognuno ha, nel senso nella sua modalità operativa, nel senso di mentalità. Credo che, ripeto, non è che concedere delle autonomie significa togliere da una parte e lasciare indietro agli altri. Anzi, io credo che ci sia anche un principio cardine un po' federalista, no? Nel senso, contribuiamo tutti a una base e poi ognuno, chi corre di più, è giusto che corra di più. Cioè, ma la logica va in questa direzione. Anche secondo me una riforma dello Stato dovrebbe essere perlomeno attenzionata, che uno Stato così forse ti crea più problemi che avere
una responsabilità oggettiva diretta delle proprie regioni, perché ripeto, il vero cambio sicuramente è prima di tutto un cambio culturale, di vedere non più lo Stato centrale, ma bensì quello in cui vivi, in quello in cui produci, in quello in cui credi, in cui ritieni. Quando uno fa la scelta di vita di andare a abitare in un territorio, fa una scelta di vita, perché se io voglio andare a abitare in Sicilia faccio una scelta completamente diversa. Se mi trasferisco so che ho bellezze di natura, ma magari pago sotto un altro aspetto. Cioè la scelta proprio questa, no? L'autonomia ti dà l'opportunità di scegliere anche il territorio, nel senso che io da Veneto chiaramente non cambierò mai, ma voglio dire, la scelta è proprio questa, insomma, ecco, perciò le caratteristiche che ogni regione ha, le abbiamo già. Oggi fare l'imprenditore in Veneto non è fare l'imprenditore in Sicilia o in Campania, sono logiche completamente diverse, le modalità operative sono diverse, ma questo non vuol dire che è meglio o peggio, sono scelte, e perciò l'autonomia va a inquadrare quello che riconosce meglio il proprio territorio e cercare di sviluppare al meglio le politiche in quel territorio. A proposito di centro e periferie, Verona a volte è un luogo comune o no, viene dipinta come un po' più dimenticata in Veneto, come un po' troppo lontana da Venezia rispetto a certe attenzioni che ci sono su Treviso, Padova, Venezia appunto. È un luogo comune o no? Ma diciamo che penso di non scoprire l'acqua calda, che se dove c'è un governatore, insomma, è più trainante, ma questo non perché c'è il presidente di quella provincia, ma c'è un'attenzione che, vuoi o non vuoi, di riflesso porta ad avere più attenzione. Ma penso che, come dicevamo prima, dopo 50 anni un presidente veronese potrebbe essere anche, insomma, arrivata l'ora che magari si possa scegliere un veronese, ecco. Però il fatto che sia abbandonata io non credo, insomma. La Regione Veneto penso che abbia fatto come ha sempre fatto in questi anni, ma in questi 5 anni che ho potuto svolgere l'attenzione su Verona l'ha sempre messa, c'è sempre stata, il presidente in prima. Ricordiamo sempre anche le eccellenze che abbiamo, perché siamo anche un paese che a volte ci fa un po' di male, no? Nel senso che è più facile parlare del male ma del bene, ma abbiamo anche delle eccellenze territoriali straordinarie, cioè voglio dire turistiche. Siamo una regione che, voglio dire, la città che produce più turisti, abbiamo i viniteli, abbiamo la Fiera Cavalli, cioè produciamo delle cose che sono è un territorio che produce cose straordinarie, le sanità che abbiamo, insomma, abbiamo ospedali che, ripeto, io non sono abituato a piangere solo sui lati negativi, che pur ci sono, ma abbiamo anche quelle cose che sono eccellenze, e perciò quelle eccellenze vanno dette e a volte passano in sottotono, passano nascosto, ma abbiamo straordinari ospedali a Verona che fanno cose straordinarie, e perciò non si può dire che non c'è stato un investimento, che non abbiamo fatto scelte su Verona, le abbiamo fatte tutte. Poi chiaramente la coperta è corta, e chiaramente quando è corta è corta per tutti, e bisogna tagliare dappertutto, insomma, ecco. Cosa le chiedono i cittadini? Qual è la cosa che le chiedono più spesso quando la incontrano per strada? Io ho avuto sempre un rapporto con i miei cittadini diretto, e perciò la presenza, nel senso le necessità, il cittadino, come è giusto che sia. Oggi la società è cambiata, come dicevo prima, e chiede sempre le necessità principali, nel senso l'attenzione alle politiche più degli anziani, insomma, l'asfaltatura delle strade, la problematica sanitaria, perché a volte c'è una problematica, cioè chiede quelle necessità quotidiane che chi ha fatto l'amministratore è abituato a sentirsi dire, a chiedere, che non vuol dire fare un piacere, perché a volte questo sembra che il cittadino vada dall'amministratore per chiedere un piacere, no, va per capire quale è la strada migliore per risolvere quello che è la sua necessità o il suo bisogno. Certo, che è un po', insomma, il ruolo più importante della politica, dare risposte e l'ascolto è fondamentale. Chiaramente strade per i cittadini. Chiudiamo con la domanda di alleggerimento, come al solito. Tolta la politica, tolto il lavoro, cosa fa Thomas Piccinini nel tempo libero? Io sono un uomo di sport, ho fatto sempre sport, nel senso ho avuto lo sport. Lo sport per me è stata una scuola di vita, e ho sempre fatto, quando ero amministratore, io ho sempre detto di cercare di ampliare le offerte formative sullo sport. Più sport hai, più significa non solo star bene fisicamente, ma far crescere una società
in un luogo sicuro e migliore. Poi chiaramente chi deve scappare, e l'eccezione ci sarà sempre, però se tu crei le condizioni perché il tuo territorio crescano in un territorio sano, è più difficile poi che questo possa accadere o che vada in strade pericolose. Poi l'eccezione rimane sempre, che questo significa, oltre che far crescere una società sana, avere meno problemi di costi sociali, perché poi un ragazzo che va incontro a problematiche si sviluppano determinate, non solo quelle penali ma anche sociali, perché a volte prende strade che sono... Io credo che le attenzioni verso la parte giovanile, lo dico con motivo di orgoglio, noi siamo il comune più giovane della provincia, della regione Veneto, da 0-18, e questo è frutto delle scelte che in questi 20 anni che abbiamo avuto il piacere di amministrare il nostro comune stiano ripagando questo, perché trovano insomma un paese medio, piccolo non lo so, insomma medio, ma che si stia bene, la qualità della vita nel nostro paese oggi è una qualità buona e sana soprattutto. Anche perché appunto lo sport, oltre al risvolto sociale, ha quello della salute ovviamente. Assolutamente sì. Allora grazie a Thomas Piccinini per essere stato con noi a un quarto d'ora con oggi. Ringrazio voi dell'invito, nel senso che è un augurio per tutto, per quello che insomma noi veneti ci facciamo sempre, no? Però insomma è un grazie di cuore, insomma, ecco. E grazie al direttore Matteo Scolari. Grazie Alessandro e grazie al consigliere Piccinini Grazie a voi per essere stato con noi oggi. Si chiude questa puntata di un quarto d'ora con, vi invito come sempre a seguirci sui nostri canali Radio Adige TV, Daily Verona, per l'aggiornamento come sempre su tutti i canali di Verona Network. Grazie ancora e buon proseguimento.